devo dire appunto che nello spettacolo che abbiamo fatto l'anno scorso, chiunque l'ha visto non si rendeva conto che era un testo di 25 anni fa. Io non ho dovuto cambiare né una parola né una virgola, perché mi sembrava che assolutamente non fosse per nulla invecchiato, perché poi ogni volta che uno si rivolge al classico, rielabori il classico, appunto, rielabori il mito come in questo frangente, beh, in qualche modo sta già, come dire, in una sorta di zona, credo, poeticamente atemporale, metatemporale, dove per l'appunto non c'è bisogno, come dire, appunto, no, di aggiornare a qualcosa, appunto, a degli eventi contemporanei. Ha una sua, come dire, contemporaneità che vuol dire sempre in qualche modo che cambia, può essere riletta appunto di tempo in tempo, di generazione in generazione. Quello che mi pare il percorso di Palladini. Allora, uno dei primi oggetti con cui si è confrontato Palladini è l'universo sadiano, connesso natura, crudeltà, natura, eros, e sicuramente Medea sta in questo solco, come dirò poi, post-santottesco e soffertamente pasoliniano. La prima cosa che si percepisce nel testo, che privilegia tra le varie fonti la griglia senechiana, che è quella dove più esplode questa specie di delirio luminoso, è il magmatico monologismo del delirio medeico. Spariscono i comprimari, si dilata il ruolo dei figli, che altrove è assente o appena accennato. I figli compaiono nel coro iniziale, quindi introducono e compaiono, diciamo, nella penultimo pezzo, cioè il coro finale prima del monologo finale di Medea. Quindi oltranza, crudeltà, delirio, desad. In tal senso mi soccorre il discorso di Lacan su Eros delle donne, dove secondo Lacan ci sarebbe la presenza accanto al godimento fallico della ricerca del luogo dell'altro barrato, il grande altro disabitato dal fallo, l'altro come limite dell'altro, luogo della mancanza dell'altro. La donna esigerebbe quello che manca all'altro e il suo eros sarebbe eccesso e follia oltre l'altro, sarebbe cercatrice dell'infinito, in Dio nel proprio corpo, oltre ogni limite. E questo nel testo c'è molto spesso in vari punti. Esecro, esecro, esecro! Che la morte ti colga, sozza omicida dei miei figli, autrice di infamie, vituperio delle genti, malnata e funesta che da un paese barbaro, da una barbara casa, qui condussi in una casa di Grecia, nonostante gli avvisi contrari e la sua fama di empiastrice. Malefico demone che fu mia sposa, insaziabile amante del mio atletico corpo, eppure un tempo questi due teneri marmocchi, ora dissanguati e senza più anima, lei volle a tutti i costi sgravare. Io dico, ah, quanto sarebbe meglio che in altro modo gli uomini generassero figli e non ci fossero donne. Solo così non avrebbero guai. Cosa vuoi, grassatore, da me? Io ti volevo, tu m'hai tradita, tu marito ingrato, eroe inventato, per cieco ardore, tu nel bracere spento del cuore hai deposto di sentimento, è una coltre di ghiaccio, una coltre di ghiaccio, una coltre di ghiaccio. Oh! Ma poi qual è il problema, diciamo, di questa Medea? Che la Medea è un mito talmente forte, duro e aspro che ogni generazione cerca di ritornarci vicino o per farla propria o per lenirne i dolori o per forse attutire le colpe del versante maschile, del versante, diciamo così, anche maschilista, no? E allora quello che viene fuori in due parole che io ho lungamente poi indagato e che sono alle origini della Medea di Marco, perché Marco
in realtà se ne è un po' fregato della Medea di Euripide, che è quella classica, canonica, e anche di quella di Seneca, che poi è successiva, perché ne ha tenuto conto, e che è molto legata all'idea del potere, è laica in qualche modo, è anche loica, e certamente è stoica, ça va sans dire. Però in realtà quello che affascina Marco, e ha affascinato anche la Christa Wolf, di cui ho portato comunque il suo grande libro del 96, la Medea, perché il versante femminile poi deve cercare di fare i conti, caro poeta, cara poeta, cioè voglio dire, Apollonio Rodio, che tu hai indagato magistralmente, ci dà in due parole una Medea che è completamente diversa da quella che poi è rimasta, che è quella di Euripide. Però come mai che poi a un certo punto, riverificando le fonti, Medea era straniera, Medea intanto c'è una radice indoeuropea del med, da cui viene anche il latino medicus, che vuol dire comunque colei che cura, che guarisce, guaritrice, quindi non è vero questa idea che lei abbia ucciso i figli. Molto probabilmente, anzi quasi certamente, sono stati i corinzi, prima delle lettere corinzie, che hanno in realtà ucciso. L'infanticidio è stato fatto dai corinzi, prima che fossero raggiunti dalle lettere con e bella intersecazione. E non è casuale, adesso poi la riprendo perché è intrigante, mi ha dato una grande suggestione questa intersecazione del mondo classico e del mondo cristiano, perché anche questa è inconscia, specialmente per noi, per la nostra educazione.